Teledurruti, goschiavia, voglio chiamare l'amico Bobo, chissà dov'è. Dove sei? Sono a Firenze, termo, sono a Bologna. A Bologna? E come ci vai a Bologna? Il treno? Ma è il treno della canzone di Guscini, quello con la locomotiva? Eh sì, ma qui ce ne sono due di locomotiva, sono due con Bologna. Allora è tornato il socialismo con te alla guida? Beh praticamente sì, no, il socialismo non è tornato, ma dovrebbe ritornare, però a momenti. A momenti, ma questa locomotiva che è quella di Guccini, quella del celebre... Eh? E chi si è rassezza? Ecco. Ma che stai facendo? Stai facendo goschiavia. Ah, è radiofonico. Si sente la tua voce, perché ho preparato la canzone, ho preso la bandiera, guarda c'ho pure la bandiera. Ma guarda che adesso le nostre televisioni verranno interrompte. No, adesso ci sei tu con la locomotiva e come fa la canzone della locomotiva? Vedi, c'ho pure la bandiera. Corre, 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 la locomotiva. Vedi, vedi, vedi. Io qui c'ho la bella bandiera. Sicuramente, eppure come si parlava. Vedi, ho preso la bandiera... Ma va. Ho preso la bandiera della comune di Parigi. Per farti contento. Sta suonando il figlio, se va pure, sta suonando il figlio. Ecco. Stiamo ritornando, stiamo ripartendo. Stiamo ritornando. Bene, metto il brano. Ascolta. Vado a Bologna. E infatti, vedi che domani ci vediamo al concerto di Franco. Guarda, nella città di Zambini zancherà. Ecco. Zancheriamo tutta la città. Ecco, guarda, senti la canzone. Le bomba su una macchina. Hai visto, hai visto la canzone, la senti? La sua macchina lo vuole. Va bene. O al campo al pugno più. Ecco, mi raccomando, guida la locomotiva e andiamo così. Speriamo che non ti trovi, non ti stessi a piedi. Va bene. Vai. Ho messo sul conto di Di Maio. Metti sul conto di Di Maio. Ciao. Ciao. Ma questo ci va davvero. A Bologna. Torna il socialismo. Dov'è che la frase, quella che dice... No. Ecco qui. No. ecco giusto ecco così intanto domani andiamo al concerto di De Gregori forza Bobbo mi raccomando quello l'ha preso davvero il treno go schiavia